e adesso ragazzi, oggi installeremo SSP containment, quello che usate per pc, anche per android chi ce l'ho già installato? ben per lui ok molto semplice, voi andrete su google aspetta, su chrome mi spiego sempre ok qui scriviamo e adesso allora la sua dev'è la se tupi la se tupi break Eccolo, aspetta che vediamo il volume, no può anche stasci, però non devo parlare Ok ragazzi, non è, hai sbagliato, no ragazzi, adesso vi farò vedere, io sto a questo, dove sono andato, io non mi ricordo, nemmi cronologia Ok, noi, io non so dove sono andato, scusate, su YouTube, sono bravo Va bene Ecco Eccolo, scp contadente break Da un lonts E' questo, scusate ragazzi che mi sbaglio Voi, io vi metterò il link in descrizione Questo, qui Eccolo Voi lo aprirete Già aperto E entrerete su questa Io adesso ve lo ristallo Ma perché non lo ristallo, cacchio mi serve ristallare Che ce l'ho già installato Non lo scaricare C'ho già scaricato, cosa mi serve Eccolo Se su voi, quando lo avrete installato Potete anche aprirlo Funzionerà, se non funziona Per i tecoli più bassi Composatemi sotto E Vabbè Eccolo Aprire Eccovi Eccovi Il gioco SCP Contaminated break Voi spingerete skip E sarete qui Non spingete black Sarete qui Dev game Così E Vabbierrete Su Il vostro SSP Contaminated break Qui Stiamo Su Quello Vero Originale Scaricato Io sono andata aprendo Lì Perché avevo trovato Quello vero Però Erano 45 Erano 700 Se voi vedete che ci sono due cose Servono Voi andate solo vicino Qui Si va Qui c'è cosa che Lì C'è Quello Da A sinistra Che è il tono che muore Poi quella destra Che aprimo la testa Che adesso arriveranno I nostri poliziotti Di me Che non lo so Eccovi Voi sarete Da loro Aspettiamo che loro partano Perché vi possono Uccidere Si sa già Ecco Partiamo Vi manderà Dall'SGP 176 La statua Però io qui Non ho voglio Di fare Sare Ma io chiudo qui Perché Ragazzi Non è molto bello Per lo stesso Però io L'ho trovato Io ho dovuto cancellarlo Per farvelo vedere Ma funziona È vero E originale Ciao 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 ciao